È una strana ferrovia. Mi piacerebbe sapere chi l'ha costruita. Sfreccia su per le colline e giù per le valli, attorno a curve improvvise, con la massima noncuranza. Così, nel 1921, lo scrittore inglese David Herbert Lawrence descriveva le sue impressioni nel viaggiare a bordo di questo trenino, che attraversa il cuore della Sardegna. Da allora poco è cambiato. Quella linea ferroviaria, costruita in appena 3 anni, alla fine del 1800, quelle curve tortuose, quelle spettacolari gallerie, ancora oggi vengono percorse da questo convoglio che collega Cagliari con le zone più impervie dell'isola. Da Mandas la linea si biforca in 2 rami. Il primo prosegue verso Sorgono. Il secondo si dirige verso il mare di Arbatax, attraversando luoghi di incomparabile bellezza naturalistica. È proprio a metà di questa seconda tratta ferroviaria che si trova Sadali, il centro verso cui siamo diretti, quello che segna il confine tra la provincia di Cagliari e quella dell'Ogliastra. Il paese che da molti viene considerato la porta della Barbagia. Girando per le strade del centro storico, il visitatore noterà come il rumore dell'acqua rappresenti una costante, perché numerose sono le fontane e le sorgenti all'interno del paese, tant'è che Sadali viene definito anche il paese dell'acqua. Questa bellissima sorgente, ad esempio, si trova in Suiginau de Donnaiole. L'acqua, buona e freschissima, sgorga copiosamente in ogni stagione dell'anno. Ma una tra le migliori attrattive di Sadali è rappresentata dalla bellissima cascata di San Valentino, unica nel suo genere in Sardegna, perché posta all'interno del centro storico, nella piazza della parrocchia. Alta circa 7 metri, la cascata offre una straordinaria sensazione di freschezza anche nei periodi più caldi. Inoltre, in passato, la cascata azionava un caratteristico mulino ad acqua. Recentemente restaurato, oggi rappresenta un vero gioiello di architettura del passato. I mulini ad acqua a Sadali vennero realizzati tra il XV e il XVI secolo per iniziativa di Don Salvatore Locci, reggente del Supremo Consiglio di Aragona. Servivano per macinare il grano,
prodotto in ridotte estensioni di terreno pianeggiante ricavate a seguito di un faticosissimo lavoro di spietramento. Oggi l'amministrazione comunale, nell'ottica di una importante politica di valorizzazione del centro storico, intende recuperare anche gli altri mulini ad acqua del paese, di cui rimangono ormai poche tracce. I corsi d'acqua all'interno del paese in certi punti creavano delle vere e proprie pozze, dove le donne, quotidianamente di buon mattino, andavano a lavare i panni. Una pietra piatta e liscia era sufficiente a garantire una buona base d'appoggio, dove le donne strofinavano i panni. Questo momento della giornata era anche l'occasione per socializzare, per scherzare o per parlare di fatti di vita quotidiana. Anziane, giovani, ma anche bambine trascorrevano diverso tempo sulle sponde del fiume. Oggi molto è cambiato. Sebbene la tecnologia offra strumenti più comodi e adeguati, c'è chi ancora preferisce recarsi al lavatoio pubblico. E soprattutto il vedersi, il parlare, l'uscire dalle mura domestiche che induce le donne a frequentare questa struttura. Dal punto di vista dialettale, la Barbagia di Seulo ha poche similitudini con le parlate nuoresi e ogliastrine. Diciamo che il suo dialetto, seppure differenziato da comune a comune, rientra a tutti gli effetti fonetici, morfologici e sintattici nell'area linguistica campidanese, salvo lievi eccezioni. È piacevole, ad esempio, ascoltare i racconti di zia Maria Ligas, 92 primavere, e una grinta davvero sorprendente. Su molento, poi macinare su drigo, in cucina, a una parte di molendo su molento e a una parte questi spappendo noi, con una mezza di ortigo, saperi, sono tutte saperi, sono che mi ricordo, una mezza di ortigo, poi, quella dell'inna, prato di terra, prato di soldo, un'altra su prato di terra reali, sì. Questo sprattareggio. Ci corrono di terra e poi non sciacquaggi che ho dei bungi che vende su suergio, questo un cortano, e se non vuole fare mano, vuoi sciacquare. Ma non ci sciacquano a me, no. Poi ti metti spazio, non sa che ti manca quando da tragare. Su brocco, spunte, tutto in cucina. Tanto sul pavimento vu da terra, pigliato una scoppia d'uvra e sa polizia insomma vu pussa. Sa polizia insomma vu da pigliare una scova e da rasicare con una scoppia d'uvra. Anche se pochi lo ammettono, in paese si consuma una sorta di sfida a chi riesce a preparare e ad accendere il falò più grande. E spesso sono le compagnie di caccia ad ottenere i migliori risultati. Mentre il gruppo si dà da fare per tenere vivo il grande falò, c'è chi si occupa di cucinare la cena a base di carne di cinghiale, rigorosamente sadalese.
Se si deve segreto di rasca si moria. Durante gli importanti festeggiamenti civili e religiosi è possibile ammirare i costumi tipici di Sadali, indossati sia dagli uomini che dalle donne. Costumi che nella loro semplicità risultano belli e colorati. Al mattino presto, girando tra le strade del paese, in certi angoli si può sentire il profumo del pane fatto in casa. In effetti, la preparazione del pane in casa è ancora molto diffusa a Sadali. Questo lavoro da sempre viene affidato alle mani delle donne. Non solo la lavorazione dell'impasto, ma anche l'accensione e la preparazione del forno. Gli uomini osservano in silenzio ogni movimento della massaia. Una volta lievitata e raggiunta la giusta temperatura del forno, le forme vengono infornate per la cottura. In breve tempo vengono sfornate delle focacce dorate, croccanti e profumate. Ma le sorprese non sono finite. Nell'altopiano di Sadali, l'attività carsica ipogea ha creato numerose altre particolarità. Infatti, continuando il percorso sull'altro versante del Sulongu Vresu, si giunge a Sustampu de Sudurnu. Questa spettacolare cascata è originata dal Rio Espinedda, che scorre sulla superficie del tacco di Sadali per poi mettersi in un inghiottitoio lungo 40 metri con un dislivello di 16 che si apre sulla formazione calcarea. Poco più avanti, l'acqua fuoriesce dalla parete rocciosa creando questa suggestiva cascatella che cade direttamente al centro di un laghetto a monte della gola di Serriu de Susemmuku.
Siamo ormai al termine del percorso, ma ancora ci attende quella che forse rappresenta la parte più emozionante dell'escursione nel territorio di Sadali: la visita alla splendida Gruta deis Janas. La straordinaria cavità ha una lunghezza di 200 metri e uno sviluppo di 350. L'ambiente più suggestivo è quello di Somu deis Janas, per la presenza di 3 grandi stalagmiti che, secondo la tradizione, sarebbero altrettante Janas, ovvero fate, pietrificate. Particolarmente belle e interessanti sono le magnifiche concrezioni, rappresentate da numerosissime stalattiti e cannule che pendono dal soffitto, dalle colonne, dai drappeggi e dalle colate che ricoprono le pareti. La Gruta deis Janas vanta una notevole importanza dal punto di vista archeologico. Qui infatti sono stati rinvenuti manufatti risalenti al IV millennio a.C., insieme a resti di pasti a base di Cervus e Prolagus che vediamo in queste immagini.